Napoli, all'ombra del Vesuvio, veniva alla luce un bambino diverso dagli altri. Mentre l'intera umanità nutriva i propri figli con latte materno, lui veniva nutrito con latte di bufala alla diossina. Ma questo latte ha qualcosa di strano. A me sembra che il bambino cresca bene. Amore, fai il rutino a papà. Un grande potere scaturì da tutto questo. Sin da piccolo aveva già capito chi sarebbe diventato da grande. Sasame, il salvatore di Napoli, l'incubo della criminalità. E allora capo cosa facciamo? Distruggeremo tutti i pomodori della campania, di modo che se qualcuno vorrà farsi un sughetto dovrà comprare i nostri. Pomecchia, la passata fatta di solo pellecchia. Sei un grande capo. Sei un genio capo. Sei il numero uno capo. Sei formidabile capo. Sei forte davvero capo. Applauso boss. Bravo boss. No, no, Napoli è un pericolo. Questo è un lavoro per Sasamen. Non vi permetterò di distruggere la salsa partenopea. Prendetelo. Potere del pomodoro di San Marzano, vieni a me. Sasamen, ma questo è un pomodoro per l'insalata. Sì, ma c'è saprò pieno, lo prego. E tu saresti il salvatore di Napoli. Potere del concentrato di pomodoro, vieni a me. E questo è ketchup. Ragazzi, gonfiatelo. Portatelo a me. Sasamen, ci hai provato in tutte le salse. Portatemi. A casa. No, portatemi. All'ospedale. No, portatemi. Al cimitero. No. Portatemi due spaghetti. Sta salsa veramente è la fine del mondo. E' il nuovo capo. Sì. Accetto questa sfida. Ragazzi, portatelo dentro. Voglio proprio vedere che sai fare. Ci hai ucciso. Questo è veneno. Sono senza sale. Ho sconfitto il male. Tutto so fare, tranne che cucinare. Sasamen. Prossimamente, nei peggiori cinema. Contorno. COMMENTATEMÉMÉMILÉMILA Contorno. Di me. Liignare. Li Ya. 服 suggests. Li. Gli.